Il mio cuore è per la Roma, però mi piace tantissimo il Boca Ho iniziato a vedere il Boca quando ero piccolo perché c'era Maradona Poi lo stadio, mi innamoravo dello stadio Ma io mi innamoro dei tifosi, tifosi che sono passionali Il club fondato da italiani mi fa sentire come se fossi a casa Un club grande, un club nel quale si può credere Mi sarebbe piacerebbe andare in America Ma mi piacerebbe tanto anche salire quelle scalette una volta E entrare nella bomba nera dal giocatore del Boca Quello sarebbe un piacere La cosa più importante nella vita è poter compiere i propri sogni Grazie Boca Questo è Boca Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti